Benvenuti in questo nuovo video di Hollow Knight Silksong. Nello scorso episodio abbiamo iniziato e completato l'antro e siamo qua verso le piattafonde. Nelle piattafonde, non verso. Dottor Collago, cos'è secondo te sta vostra struttura rimbombante? Le dimensioni sono sbalorditive, se queste sono avamposte della cittadella più sopra, allora la capitale deve essere oltremodo grandiosa. Yokkala, forse è così, devono aver dato grande valore al lavoro qui svolto e costruire qualcosa di così vasto in un posto così pericoloso. Mappa delle piattafonde. Queste banchine mi sembrano piccole al mio primo passaggio. Occhio della struttura trova in gran parte al di sotto del lago di magma. Andiamo a questo. Puntine delle vie campane, pare fosse usate in passato per viaggiare. Sono le stazioni. Oggetti. Ok. Segnali in anello. Ok. Prossimo episodio facciamo farming. Ma quant'era che costava? Ok. Sto aspettando i grani in modo da almeno questa ce la facciamo. E andiamo a prendere. Eh.
Ve lo dico subito, tutto quello che lasceremo in questo episodio e anche che abbiamo lasciato negli episodi scorsi ce lo recuperiamo domani. Sì. Abbiamo l'episodio di farming. Congiungono un'abilità prima. Vai. Tanto non mi sembra lunghissima da fare. Da seguire. È una vena. La curva a mezz'aria è forte, questo gioco. Questo è di un'altra area, ma tranquilli. La faremo, ma non la voglio fare ora per un motivo. Senza una certa abilità è più difficile di quel che può sembrare, appunto. Non io non ci credo. Non ricordavo che qui c'era roba, però. Boh. Ci abbiamo messo in tanto. Figlia di una terra distante, noi ancora qui abbiamo a lungo atteso. Era la nostra forza alla sua. Salve il futuro del nostro regno infestato. Già. Legato all'arto ancestrale, passo rapido, tieni premuto desaire, scatta a una velocità inaudita, oltre ogni limite naturale, insegui la preda a grandi balzi. Questa non è un'abilità da equipaggiare. Impara a usarla molto rapido. Ok. Le parti che non ho fatto non si potevano fare. Avete capito dove ci siamo ricollegati? Sì. Ah, dove abbiamo iniziato il video proprio. Non fa anche lì. Ma se ci avanza sempre. Oh, assurdo però.
Prendi. Non ricordo quanto è il massimo. 400? Davvero? Ecco. Ecco perché le odio. Perché fanno l'esplosione odiosa. Davvero. Ah, vabbè. Vengo. Se vengo qua vorrei... Direi. Non so se fare l'area prossima. Penso che farò, andrò qua sì. Non dico la... Capito? Sì, ma se mi vieni dando in 25.000... che ci mancherebbe? Ma praticamente abbiamo fatto. Voglio soltanto riprendere quello. Che puto. Se si togliesse quella cosa ce ne andiamo. Me fa un togliettino. Niente. Ma era qua. È necessario sto giro. Perché non vi lascio. Ti va come fermo. Oh.
Non Avanti c'è una porta, chiusa a chiave, quindi nulla. Allora ora vi fa un taglio, torno subito e andiamo a fare il boss, ok? Allora, eravamo rimasti a... che ci manca? La boss fight. Andiamo a fare, cioè la lunghezza delle zone. Ma poi una piuma prende nota dei viaggi intrapresi, andò il passo a una parte in un altro luogo, alla mappa hanno aggiunto le ave scoperte di recente, ok. Domani. Ma che triste, una ragnetta è caduta da sua gabbia, si è smarrita, è indebolita, povera voi. Ma ci sono io a salvarti da tutte le beghe che ti attendono su, da tutto quel dolore, molto sempre, infizzò qui e dopo petto. Io debbo lume di vita e ti resta. Le tue minacce sono inutili, creatura. Se sei mia nemica, abbassa la voce e alza la lama. Che delizia, mi piaci già. Vediamo. Merletta si chiama. Tobas. Seconda fase. Tranquilli, ora torniamo indietro. Sì, non voglio stoppare. Vi fa vedere questa animazione e poi andiamo a fare. Lo facciamo domani. Sono in due. No, perché c'è il farming del bot, raga. No, non lo facciamo domani. Vi fa vedere l'animazione e andiamo a vedere se ci sono missioni indietro. Ok, andiamo di preciso a basso piano, semplicemente prendendo la cosa. Oh, la stazione. Oh, vai. Se vedo nemici ti li sconfiggo e se danno grani soprattutto. Perché noi piattaforma abbiamo fatto. Vai. Bestia orribile. Ecco qua c'è un po' di roba. Tanto prendiamo questa degli indumenti. Dobbiamo soltanto raccoglierli, Poi andiamo a farlo.
C'è un sacco da aggiustare, ma mi serve un materiale. Desidero solo scorgere capace per poter finalmente lavorare. Non chiedo molto, dona. E scorge. Ok? Adesso torniamo all'antro. Che così vi mostro il modo per farmare in questo gioco. Andiamo all'antro. Ma perché? Abbiamo fatto la boss fight, ci rimane. Potremmo andare avanti, teniamoci. Ma se no io so come finisce. Che vi fo dritto fino a TV giusta avevo fuori il video, quindi non mi sembra... Sì, TV giù. Io sono nella zona. Per farlo lo spero io. Ocios. Dalla caccia ai pellegrini infestati lungite e raccogli gli scialli consunti, ok? Dovete semplicemente sconfiggerlo e raccogliere quello che vi lasciano. Attenzione, questo verrà rilasciato soltanto se voi avrete preso la missione, altrimenti non verrà rilasciato. Scusate se è spostato a ham, ma tanto troppo. Mi è partito, come molti di voi sanno. Ciao, vabbè, far vedere questo. E mi è partito. Comunque, concludiamo. Questa missione, poi stacchiamo ragazzi, ci sta alla fine. E se c- Questo è il modo per farmare. Ed è molto, in realtà, rapido. Perché se noi guardiamo siamo già 6. Ora leggiamo la descrizione, la leggiamo, ma prima voglio arrivare al numero. Mi serve io questo coso. È abbastanza odioso. Domanda, ma non è una vacca mo. Ci devo andare a prendere anche ella, Poi ci andremo, Ricordiamocelo, perché se no fa un bel casino. Lo so che non è un granché da vedere questa parte, però ragazzi, dai che siamo alla fine. Alla fine questo vi ho messo qui, ma solo per un motivo. Perché se vi fa un botto di farming... sono indeciso se farmelo per conto mio. Ma no, dai, no, tanto, raga. Peso di più di meno, che vi cambia. Non ci cambia nulla. Scialle. Ma ce li abbiamo tutti. Ora, prima di andare... Indumento semplice, indossato da svariati pellegrini in aree diverse, strappato, lacer, ricucito più e più volte. Per concludere la missione dobbiamo tornare dove l'abbiamo presa, ovvero a Bosso Piano. Tengo a specificare, aspettatevi verso fine maggio un provato. Sì. Che non so come lo farò, raga, Non ne ho idea, è perché è un registro a schermo. Sì, è su cellulari. Basso piano. Poi... ora ci salutiamo perché tanto... La zona abbiamo fatto
la missione Indumento dei Pellegrini. Poi ci salutiamo. No. Spilla di Magni. Dice: a noi ci serve 860 per questo. Ma lei nulla, vero? Pertanto non ho. Mm. 40 per lei. Poi c'è quello delle piattaforme. No. E in modo che prima di andare nella zona, lo so io, là dove c'è il pannello, no? A segnalini, oh eccolo, in modo, invece andare qua, sì lo so, teoricamente potremmo andare qua. Non sono deciso se fa prima la marcia del cacciatore o i Campielmi. Penso i Campielmi. Dai, questo qui e ci fermiamo. Per questo video ci fermiamo qui. Ci vediamo domani, sì domani, con l'ultimo episodio prima che vada in pausa Hollow Knight Silksong. Esatto. Ciao.